Ed eccolo qui, sta per scendere dalla macchina un mito della canzone, dello spettacolo Ivan Cattaneo. Ciao Ivan! Ciao Ivan, benvenuto! C'è un tipo passetto per te, anche la pioggia ti ha accolto! Copriti pure con l'ombrello! Ciao! Ciao! Alfeu, se no, mi voglio stare sotto la pioggia! Ah, non posso farlo! Ciao Ivan, così ti voglio! Anche sotto le intemperie!